Avresti mai immaginato un giorno di fare la bodyguard? Assolutamente no, e non lo immagino tuttora. Non l'ho ancora vista la serie, ma so perfettamente che non è il mio mestiere, ecco. Com'è stato però difendere queste dive sul carpet? È stato bello, è stato interessante, è stato spaventoso, vi dico Sì? solo questo, sì, molto spaventoso. Non ti è partita la vena competitiva sulla... No, io e la competizione siamo proprio due mondi a sé stanti. Chi difendevi? Non te lo posso dire. Non lo puoi dire, c'hai ragione. Hai provato, hai provato. Invece con il tappeto rosso, che rapporto hai? È un rapporto un po' conflittuale, lo amo molto, mi intriga molto, ma mi crea anche del disagio, ti dico la verità. Il primissimo che ho fatto sì è stato per Citadel, la prima di Citadel a Roma. Devo ancora imparare qual è il mio profilo migliore, perché io proprio non lo so. La cosa peggiore sono le fotografie o le interviste? Fotografie. Fotografie. Sì, le interviste sai, camuffo tutto con la faccia schizzata.